Siamo pastori e pastorelle, adoriamo il Re del Toro, che oggi è sceso dalle stelle, quale nostro Salvatore. Siamo pastori e pastori. Tanti auguri a tutti i maggianichesi dal gruppo dei pastori. Auguri a tutte le famiglie di maggianico e di chiuso. Buon Natale! Siamo pastori e pastorelle, adoriamo il Re del Toro, che oggi è sceso dalle stelle, a tutti i maggiori. A Piove, a Fafreggio, a Fioca e voi siete sempre proprio tutti bravi. Auguri Buon Natale a tutti!